americano, americano, siendo amico ma tu puoi vivere alla moda, ma se bevi whisky non soda, poi ti senti disturbato, la tua bella è rock and roll, la tua cerchia è baseball, ma se le vedi me, ti veda, la marzetta di mamma, tu puoi fare l'americano, americano, americano. Complimenti Philip, tra l'altro è stato onestissimo durante l'intervista a fine gara, ha detto a metà gara avevo mal di schiena, mi hanno aiutato, mi hanno sostenuto. Grazie, applauso. E allora a tutti gli amici che sono presenti auguriamo un buon appetito con gli stand gastronomici. Vi ricordiamo che oltre a mangiare fate una cosa buona, perché parte dell'incasso dello street food viene devoluto in beneficenza, e quindi oltre a mangiare, godervi un momento molto bello in questa giornata stupenda a Pieve Alta, potete aiutare anche 4 associazioni importanti del territorio, che sono la Band degli Orsi, il Centro Antiviolenza Martina Rossi di Lecco, la Fondazione Alberto Castelli e la Fondazione Gigi Ghirotti ETS. Quindi godetevi questo pranzo, godetevi lo street food, vi ricordiamo.
Coraggio! Ragazzi di Pieve. Secondo applauso, i ragazzi di Pieve hanno fatto il carro Nemo! Però bisognerebbe valutare una cosa, che i bimbi hanno la voce più bassa e i ragazzi hanno la voce più alta, cioè questi hanno dei polmoni, che te lo dico io. Attenzione, pronti per l'applauso per il carro organizzato dalla Proloco di Sori, Coco! Senti, questi sono Ultras. Società di Pieve Alta ha fatto un meraviglioso carro Luca! Sono insieme a te, ascolta la canzone, tu sarai vicino a me. Applauso, bravissimo, bravo. Altro che quello là che dava i calci ai fiori, questo deve andare a Sanremo. Lo lasciamo stare. Tanto lavoro, per vedere anche magari premiato il proprio carro, però lo diciamo già, l'abbiamo detto prima, veramente meritano tutti un grande premio perché sono stati meravigliosi, hanno impreziosito alla grande questa bellissima manifestazione, questa 64esima edizione della sagra. Però abbiamo una classifica, è giusto che sia così, è giusto che sia bello poter premiare il lavoro fatto. È così la cosa. Allora, prima di tutto vi spiego, non ci sarà una classifica, nel senso che ci sarà solo il vincitore, quindi noi vi diremo prima quelli che sono stati considerati i carri. Nemo! Chi viene a ritirare il premio? Lucia Besca,